Segue a un giorno monotono, un nuovo giorno, monotono, immutabile. Accadranno le stesse cose, accadranno di nuovo. Tutti i momenti uguali vengono, se ne vanno. Un mese passa e un altro mese accompagna. Ciò che viene si immagina senza calcoli strani. È l'ieri, con la notanoia stagna. E il domani non sembra più domani.